Agenti aggrediti, gesti di autolesionismo, proteste. È l'estate nera delle prigioni del Veneto, una polveriera che dietro torrette e muri invalicabili pare in procinto di esplodere. Ci sono tensioni in tutta la regione, la situazione sta degenerando, conferma il segretario del sindacato USPP Leo Angiulli. Qualche flash da Radio Carcere. A Verona martedì scorso 2 reclusi hanno dato fuoco alla cella e poi hanno usato le gambe di un tavolo come mazze contro gli agenti. Il giorno precedente era stata la volta di uno psichiatra della struttura a cui un detenuto, rientrato dopo un ricovero in ospedale, ha fratturato il setto nasale. Abbiamo chiesto che tutti i vetri siano sostituiti con plexiglass antisfondamento, ha raccontato Matteo Barbera, pure lui sindacalista della penitenziaria, perché i carcerati li rompono e li mangiano. Non abbiamo avuto risposta. 2 settimane fa a Vicenza 3 detenuti di origine albanese che pretendevano di essere trasferiti sono riusciti ad arrampicarsi sui muri dei cortili issandosi sul tetto. Ci sono volute ore di trattativa per farli scendere. Tensioni anche nella sezione alta sicurezza dove, stando a quanto segnalano alcuni attivisti, la protesta starebbe montando con detenuti che quotidianamente inscenano la battitura, cioè sbattono pentole e suppellettili sulle porte come forma di protesta, e altri intenzionati a intraprendere uno sciopero della fame. E poi, se soltanto quest'estate la casa circondariale di Venezia ha dovuto fare i conti con 2 suicidi, in quella di Padova e nei giorni scorsi un agente è finito al pronto soccorso dopo essere stato aggredito da un detenuto che gli ha sbattuto la testa contro un muro, mentre nella casa di reclusione, sempre a Padova, un poliziotto è stato rinchiuso in un reparto. Per farlo uscire i colleghi hanno dovuto ingaggiare una colluttazione. Questi sono soltanto gli ultimi episodi maturati in un contesto che si fa sempre più caotico, come raccontato nella lettera pubblicata ieri dal Corriere, scritta da Franca Berto, la moglie dell'ex guardia giurata Massimo Zen, che a Montorio sta scontando la condanna per aver ucciso un ladro in fuga. I problemi sono sempre gli stessi e sono 2: il sovraffollamento e gli organici ridotti all'osso della polizia penitenziaria. Questo è Sveglia Veneto, il primo podcast dedicato all'informazione vista da nord-est. Io sono Jack Alcetto, oggi è giovedì 31 agosto 2023. La prima notizia del giorno riguarda l'estate delle prigioni polveriera. Suicidi, caos, agenti aggrediti. Questo il titolo sul Corriere del Veneto di oggi, a pagina 2. Giustizia e carceri, la notizia in primo piano. Da Padova a Verona si moltiplicano proteste ed episodi di violenza. A Vicenza tensioni nel settore ad alta sicurezza. È l'articolo di Andrea Priante, di cui vi ho letto poco fa le prime colonne. Il Corriere del Veneto pubblica anche una tabella con una serie di dati sulle carceri in Veneto, a partire dal numero degli istituti, il numero di prigioni, che sono 9 nel territorio regionale. La capienza regolamentare prevista sarebbe di 1947 detenuti, invece i detenuti presenti sono addirittura 2512, ben oltre quindi i limiti previsti per legge. I detenuti in semilibertà sono invece soltanto 55. Altri dati vediamo ancora: 134 le donne detenute, 1255 i detenuti di origine straniera, sul totale, lo ripetiamo, di 2512. E poi vediamo com'è composta la popolazione carceraria. I detenuti con condanna definitiva sono 1929. I detenuti con condanna non definitiva sono invece 254. I detenuti in attesa di giudizio 321. Tornando alla questione del sovraffollamento, invece, c'è il dettaglio per tutte le strutture, i 9 istituti penitenziari del Veneto. Complessivamente il tasso di sovraffollamento è pari al 125%. Le strutture più in difficoltà sono quella di Treviso, con un tasso del 154%, e di Verona 153%. Seguono poi la casa di reclusione di Padova col 142% e il carcere di Venezia
Santa Maria Maggiore con il 140. Leggiamo rapidamente ancora sul Corriere del Veneto: molte carceri venete non hanno un direttore fisso, Vicenza ne ha cambiati 6 in 3 anni. Poi c'è la questione degli operatori, scarseggiano operatori e psichiatri a fronte di una situazione di stress sempre più complicata. Quindi, di nuovo, oltre al sovraffollamento di detenuti, l'altro problema è quello della carenza negli organici non solo della polizia penitenziaria, ma di tutte le figure esperte professionali che operano all'interno del carcere. Così si verificano i casi, appunto gli episodi che abbiamo visto poco fa: lo psichiatra con il naso rotto, la contestazione con i detenuti barricati sul tetto, i gesti di autolesionismo e le aggressioni agli agenti. La notizia anche sui quotidiani del gruppo Gedi: le carceri scoppiano, ecco i numeri, appello del garante che chiede a Nordio di intervenire. La lettera di Francaberto, moglie di Zen, tratteggia una situazione critica, specie a Verona, Padova e Treviso. Interviene Don Carlo Vinco, il garante dei detenuti reclusi nel carcere di Verona, che dice: ci auguriamo che il ministro abbia letto lo sfogo di quella donna e che apporti i dovuti correttivi. Anche i quotidiani del gruppo Gedi pubblicano la tabella con l'affollamento nelle carceri venete. I dati sono gli stessi. Da questa tabella è evidente che gli unici istituti penitenziari a rispettare il tetto massimo di detenuti presenti sono Belluno, la casa circondariale di Padova, il carcere di Rovigo e il carcere femminile di Venezia. Voltiamo pagina e proseguiamo la rassegna stampa di oggi con una notizia che troviamo a pagina 2 del Gazzettino di oggi: il nodo delle infrastrutture, quelle strade sulla carta che ingolfano il Veneto. Il completamento della Pedemontana, scrive il Gazzettino in primavera, non basta, ecco le opere necessarie per una vera svolta. E fa l'elenco il Gazzettino delle strade incompiute o anche soltanto per il momento immaginate, che secondo appunto il giornale servirebbero a rendere maggiormente connesso il Veneto. Scrive Valdastico Nord, Nuova Romea e Belluno Monaco alle prese con veti incrociati e interessi opposti. Allora vediamo l'elenco di queste strade che secondo il Gazzettino sarebbero fondamentali per la viabilità veneta. La prima è la Valdastico Nord, da Rovereto a Trento passando per Pedemonte, poi la Nogara Mare da Nogaro alle Rocca ad Adria, la Nuova Romea da Cesena a Mestre, la superstrada pedemontana veneta, quella più vicina diciamo alla conclusione tra Montecchio Maggiore e Spresiano, la Venezia Monaco, la terza corsia della 4 Venezia Trieste e la via del mare con arrivo a Jesolo. Proprio su quest'ultima alcuni sindaci hanno annunciato un ricorso al TAR. A settembre sarà aggiudicato il project financing, in autunno è prevista la firma della convenzione. Voltiamo pagina, torniamo sui quotidiani del gruppo Gedi e parliamo di cambiamento climatico. Marmolada, ghiacciaio dimezzato, 5 ettari in meno ogni estate. La rilevazione dell'Università di Padova e di ARPAV, che dicono la situazione è drammatica, potrebbe rischiare di sparire entro 20 anni il ghiacciaio della Marmolada, appunto. L'articolo è di Francesco Dalmas. Leggiamo che il trend di fusione in corso porterà presto la superficie totale calcolata nel 2022 in 112 ettari a scendere sotto il chilometro quadrato. Nella seconda decade di agosto si è registrata in area dolomitica la temperatura media più alta dal 1990. Un paesaggio lunare, quello della Marmolada, nelle foto pubblicate dai quotidiani del gruppo Gedi. Quindi il ghiacciaio della Marmolada potrebbe scomparire prima del previsto, addirittura entro 20 anni, mentre si scioglie al ritmo di 5 ettari ad ogni estate. Chiudiamo la rassegna stampa di oggi con 2 notizie flash. La prima, sul Corriere del Veneto, riguarda la politica regionale. Gio Formaggio ci ricasca e in TV
dice: la maggioranza dei veneti deve avere la pelle bianca. Sono queste le frasi pronunciate dal consigliere regionale nella trasmissione Focus. Il PD attacca e dice: questo è razzismo. Formaggio si difende: la mia era una domanda provocatoria, posso dire che non vorrei vedere da noi più gente di colore rispetto ai veneti, la gente sta con me. Il Corriere del Veneto pubblica un ritratto di questo consigliere regionale di Fratelli d'Italia, Gio Formaggio, vicentino, classe 1977, ingegnere e manager in una grossa industria, è stato sindaco di Albettone dal 2009 al 2020. Lo scorso marzo è stato sospeso dal partito e per 5 giorni dal consiglio regionale per molestie nei confronti di una consigliera leghista nel foyer del palazzo. Insomma, ritorna a far parlare di sé Gio Formaggio con le sue dichiarazioni, in questo caso macchiate di razzismo, nelle TV locali. Chiudiamo con un'altra notizia flash dalle pagine del Gazzettino: bufera sulla star Kanye West, sesso sul motoscafo a Venezia, rischia multa per atti osceni. La polizia locale ha acquisito il video pubblicato da alcuni siti di gossip. Kanye West è stato raggiunto anche dalle critiche da parte della sua ex Kim Kardashian, e le foto pubblicate dal Gazzettino mostrano Kanye West e la compagna assieme ad un'amica sul taxi d'acqua nei canali di Venezia. Immagini non esplicite ma che fanno pensare a un possibile atto di natura sessuale. Per oggi è davvero tutto, grazie per aver ascoltato questa puntata di Sveglia Veneto. A tutte e tutti voi una buona giornata.